Gigi Le avventure di Gigi Robo d'acciaio Oh Gigi si è vero Ustupata Scende la prossima dopo i biglietti, capito? Non l'ho mai fatto il biglietto MAI Ah si? Si hanno dovuto fare appena Ma che c'è? A diventorci Io so ma mi lo piglio un'altra volta Tanto questo è mica questi servizi Ma che l'è? A porta aperta Sarà fuggito il gatto Mamma mia Ehi! Azzo! Oh! Sono arrivati i marivuolo Speriamo che non ci hanno pigliato a Gigi o bello Mannaggia C'è qualcuno? Se ne sono scappati Due statuine Scusate Buon uomini Avete visto per cazzo Due marivuoli? Ah uno solo Oh si Oh si Com'è? Vieni per il pennello Che t'hai da ricerla Ma non si sa che per la mucca O si come ti hanno rubato la sorda Casta l'istruttore Ma mi avrei mai chiamato il denaro Allora qui Ma mi avrei buono prezzo 12 mila euro E quanti sono? Maroni 25 milioni Ma tu che dici? 24 Babà Eppure con tutta Roma coppa Comunque Ascoltami bene Ti ha impiegato la motocicletta Che tra l'altro Non si manca portata Eppure la cittina Che tiene in canna Ma non capisci mamma Ci ha impiegato pure un braccialetto Ma pochi tu a sorda come stai? Mamma ma quale sorda? E' un maledio Sinto portafogli Ormai mi hanno montato i bambini Ma che non sapere una lira mamma? Mi sta schificando Lorna Guassimo il pesto 24 milioni L'uomo Il Phantom Cappreci Lanciatevi Componenti Uhhhhhhhhh Cosciamo Etta Cosciamo 물 ini Gang yerin Ma non davano così! Che mangiano questi fissi fissi fresco tracca! Ma che l'ultimo pillone stanno sparando in tutto questo mucco! Oh bello, vogliamo pure il migliore! E infatti si è fatto tardi! Poi ha buttato il capo tuo fratello! Mamma mia c'è tanto il corpo! Sì, ma alla prossima puntata! Sì, ma quest'altro! Aspetta! Grazie!